Sind ihr ready? Eben música può spiegare la grande forza che c'è la musica degli arti. È che è importante che qui è. Appena una voce si aggiunge a un'altra e succedono cose magiche. Eine Erfahrung, wo man kann nicht beschreiben. Entweder bist du dabei oder warst du nicht da. Das war einfach extrem. Donc on a mis un petit moment à se trouver, mais à partir du moment où ça a cliqué, eh ben, la magie a pris. Sono Andrea Bignasca, canto e suono la chitarra e vengo dal Ticino. Je suis Alizée Oswald, chanteuse pour la Suisse romande. Io sono Chiara Jacomet, io sono una cantadora ed una componista della parte romancia della Svizzera. Ich bin der Dam Sweden, Mundartmusiker aus der Deutschschweiz. Ich bin die Claudia Masicha und ich werde euch, alle Migrantinnen, einfach repräsentieren. Questas 5 musicistas e musicists han acceptat una sfida tot speciala. En zulettamain 5 dis ston ellas ed els elaborar in concert en 5 linguas. 4 personas representan las 4 regions linguisticas della Svizzera ed ina las personas con biografia de migrazione. 5 personas vengono insieme ad un lieu simbolic, l'hanno essens stos sul San Gottardo, quest'anno essens go sine Röstigraba a Fribourg. 5 personas fanno insieme musica e fabbricano usce punts da una cultura all'altra. Tots 5 han prendi con sai una canzun da l'altra regione linguistica e nel decurs dell'emna arrangiano queste 5 canzuns a modo plurilingua. Plin avant componen els in toc dal tota fac nov. Eine Woche, wo aber auch sehr intensiv sein wird. Insomma, très intensiv. C'è noi vengono da lavorare bger. Abbiamo da lavorare magari. L'imprima saira presenta Mincinza Setz e la canzun da sia regione. Per la Svizzera romancia e dalla partita Chiara Jacomet. Also per Lina, questo è interessante fa musica con nuova lieut, con gatos es con lieut che import la parte romancia, quel scriven at jede vignor la acina zona da comfort. At quel questo è una grande usegat culs lungat di una sfida, ni co comunicare us in con l'autor, aber la musica è un gran element che collidia da in lungat che va sulls confins linguistics. Chiara Jacomet. La musicista oriunda da Rabius fa musica in differentes formazions, sco solo, en in duo de jazz o en in quintet de swing. La studenta da musica grigiuna ha fondato l'imprima girl group romancia. Da quella è nasci il duo La Donna insieme con la batterista Momo Cavazzoe. Ellas fa musica elettronica, provocativa, canerusa. Per chantevo Suisse però ha ella cerni in a canzun con tuns plifins. La canzone alla Stoiles, che il Tomas Dolbach fa la musica vitiret Alfons Turas che il text, una canzone popolare, Ferie Nomada, gerade ella surselva, viene interpretata da cors, e viene cantata orvantu da sepulturas. Io ho più quella in prima linea per cui io ho mezza cantato quella della sepoltura di mio tatto, scuola di mia tata, io avevo ben 10 anni. Da quel tempo ho un po' capito l'essenza, credo, da quel tog. O joivus clara stoiles, el firmament perciai vivit in tiara. La musica toccava il mio cuore, ma il testo credo era per me un sci un palpabile. La morte è una dina jetzt che lontano vengono tratti in conventi ci non, ma è stato un giudo pli con quel tema. Also il testo va per la morte in quel tocco, ti dice che c'è con le storie di
Da questo non scelse in quel mondo sto in PT, e se non capisci in quel momento. Questo c'è che traccia il grat in Ozzaldino che non si vive in sci in spert mince di e tutto sto in zac zac, credo che quella canzone a sci c'è omnipresente e c'è fede attuale. Perché non si può dire quel che non si vive più pradina in comune, che ha jetzt qui in fine. Che deve essere una invitazione di essere più al momento con quella canzone. Mentre che han presentato loro canzone, fanno in tour tras la casa. Qua in l'atelier en las provas ils proxims dis. En il plaun sotto il tech lura il concert la fin de l'emna. Ja, ihr er nus wenn se fat schin guid tras gli atelier, es is del tot, wenn us el concert Kaliugel venderdis. Ganz Flügel. Ja. Wir ausprobieren, aber es ist versteht. At leu eine ala, ka je quetel ei fet coola, perché lei integ po propri intonada boi, aber quetel qua ein cert charme. Ja, also quetel è stato magico per me, perché non abbiamo conosciuto già in lauter la Lisa Dio, e io la prima ga in più conoscere in lauter, ne vivo in lauter in real life. En fait, il y avait tout de suite un climat de confiance parce que ce qui est dur, c'est de ne pas se sentir jugé ou d'avoir le sentiment d'être pas forcément une bonne pianiste. Et che vezzins push poi con musica art sa isur confins o sa sto buca pia. E per esempio capisci del Alice Bo per Franz, also la chance di scuola francese capisci ne Jim Plaid. Bah c'est ça la magie de la musique, c'est que c'est quand même un langage universel, donc même si on a besoin de trouver des solutions pour se comprendre, une fois qu'on fait de la musique, ben c'est de la musique, on parle la même langue en fait. Et ça c'est fou. On se juge pas, on s'apporte ce qu'on peut et on se porte ensemble plus haut. Et c'est ça qui est très très intéressant et qui me touche beaucoup aujourd'hui, parce que je trouve qu'on a déjà trouvé ça. Incominciament harmonic. Oz entscheiven las provas. I va per interpretar da nov en tot las linguas las canzuns che han prendi cun sai. Let the creativity begin. Die Sprache ist natürlich eine mega Challenge. Ich habe es jetzt gemerkt, schon am ersten Tag bei den Proben, die wir haben. Welche Sprache nimmst du? In welcher Sprache unterhaltest du dich? Natürlich, das Einfachste wäre natürlich Englisch, aber natürlich im Projekt haben wir gesagt, wir müssen uns irgendwie auf eine Landessprache einigen. Das Problem ist, dass niemand alle Sprachen kann. Ich würde... Non. J'aimerais... Die einen reden Schweizerdeutsch, dann wird es ins Französische übersetzt, die anderen antworten auf Französisch und das ist einmal mega ein Kudderwelsch. Nein, ich... Mein Französischlehrer wäre so stolz auf mich, könnte da sein, wenn ich das probiere und mich da reingebe, glaube ich. Maintenant, seulement la batte. L'allemand ça va, quand on sait parler lentement, et puis l'italien c'est quand même proche du français. Alors le suisse-allemand c'est le plus difficile. Mikrofon. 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 Mikro. Mikrofon. Mikrofon. Ja. Kamera. Kamera. C'est de caméra. Ouais. C'est die caméra, ça va? Oui, c'est die caméra. C'est aussi die caméra, ok. Ma in realtà capisco lo svizzero tedesco, sono nato e cresciuto bilingue in Ticino da papà ticinese e mamma fosciafuse e capisco anche il francese, mi trovo in difficoltà col romancio ma anche lì non è troppo distante.
Musik ist eine internationale Sprache und dort kann man sich mit Rhythmus finden. Wir müssen nicht immer sprechen, wir können einfach spielen. Questi musicisti avevano un enorme squitch in quell'efna, els avevano da interpretare tutte le canzoni che els han portato in il progetto nuovo, in le differenti lingue, e loro hanno inventato una nuova canzone. E ti sono mencionato tutto quel giornalista, le giornaliste ci devono tutta l'efna. Chantez-vous Suisse è in prima linea in progetto da radio interregional. Aliau vengono produzidas in un tir puschel d'emissioni da radio in tutte le lingue nazionali. Per cui vengono le prove adina puspè interrotte. Mincha di almeno un'ora vengono ja rapportata e tutte le altre unità Ali ven varia e do è super chaviat gust. Grazie Fitch. Grazie Fitch. Also quando era schon Fitch intensive loro s'ingegnia la televisione da tutte le parti. Chantez-vous Suisse? Chantez-vous Suisse? Chantez-vous Suisse? A rappresentare la lingua italiana lo vediamo con la chitarra. A Friburgo c'è il ticinese Andrea Bignasca. Sentiamo la nuova versione. Io vi aspetto domani alle 13 su Rete 1 per altre storie, altre emozioni. Vai Andrea. Cercando da lontano un po'. Ho scelto L'Emigrante di Vittorio Castelnuovo e parla di un emigrante ticinese che deve allontanarsi da casa per lavoro, per cercare fortuna, e però poi ritorna. Ed è un po' la mia storia, la storia di tanti ticinesi, sia in passato che adesso, di tanti studenti che se ne vanno per studiare, ma anche in passato tanti che andavano a lavorare a nord. E è un brano che mi ha parlato da subito, perché appunto è la mia storia. Io adesso faccio avanti e indietro fra Lisbona e la Svizzera, e quando studiavo ero a Zurigo, sono partito a 18 anni, non sono mai veramente tornato ancora, però casa è in realtà ancora il Ticino. Di chi deve emigrare. Il tempo è limitato, l'incombenza difficile. L'idea è di interpretare tutte le versioni da cover in 5 lingue. Per le 5 musicisti e musicisti ne resta da mai una gut autor che di exercitar. Le canzoni si trasformano in Welt. Le versioni da cover in avanzadas bain, ma il pli grev speccia pir, componer una nuova canzone durante questo tempo limitato. Co cominciare il meglio? Co dar l'enciata? Abbiamo provato con Jeb in cui se ne fa il German. Donc on a mis un petit moment à se trouver, mais à partir du moment où ça a cliqué, eh ben, la magie a pris. Nato da un giro di accordi che ha portato Dom e che ci piacevano molto. La fin finale cantava la Claudia, aveva una melodia che piaceva a noi tutti. La Alice ha avuto l'idea che fa in Cana, Nord Londra, che non c'era più tardi, in Silungat, per francese.
Alize, mega Talent, was Singen anbelangt und so Songs komponieren. Das hast du gemerkt. Sie hat dann auch dort den Leak übernommen. Sie unterrichtet auch noch Songwriting. Hast du gemerkt, sie hat dann da oben gezeigt und gesagt, hey, jetzt müssen wir eine Richtung finden. Und das hat es mega gebraucht in dieser Gruppe. 1, 2, 3, 4. Si je suis, si tu es, nous sommes les autres. Si je suis, si tu es, nous sommes les autres. Ja. Si je suis, das ist sehr gut. Mi piaceva l'idea di avere delle armonie con parole cantate in diverse lingue. Jeder singt dann halt in dieser Sprache, wie er kann, wie er möchte. Und das ergänzt sich dann einfach mega schön. Oh ja. Die andere. Kein Name. Es sind du und ich und sag, gibt es denn wirklich noch die anderen? Machen wir die anderen zu den anderen? Oder wir sind doch am Schluss eigentlich alle gleich, nicht? Song zu schreiben ist really Schwangerschaft. Man ist einfach, man spürt, es kommt etwas. Ja, aber du musst warten, du musst geduldig sein, du musst dem Prozess einfach folgen. C'è stata Claudia che ha avuto una bella idea. Il fatto che lo io del svizzero è molto simile a qualcosa che esiste nella musica in Swahili. Mit Melodie sprechen. Io faccio dello yodel e Claudia risponde. Was wir jetzt machen, ist genau, was Musik ist. Musik ist ein Verbindungsmittel. Es hat keine Grenzen. Es soll keine Grenzen geben. Und das genau erlebe ich jetzt, weil es hat keine Grenzen. Talmente contenti che abbiamo deciso di concludere il brano a cappella. Ja, ich bin stolz auf uns, sehr stolz. Fire! Yeah! Sorry, I had to fire it. Ils dis de prova in già passats. Il è curta avanti il concert. Per la gruppa è l'ultima notte a Fribourg. Oggi è l'ultim di, las ultimas provas, las ultimas emissiuns. La nuova interpretazione da Dallas Steilas han ins già pudit lar al radio. Questa versione commuova les collavoraturas ed ils collaboraturs de medias. Questo è stato un momento speciale. Sono stato un musicista e dos musicists a parlare. Fitch emotional, fitch commosso tots. Moments emozionals, mai fa prescia. Wir brauchen noch ein Giro Reverse. Che sastier. Quoi sastier. Quoi sastier. Quoi sastier. Quoi sastier. Quoi sastier. Quoi sastier. Fetch mo coi che ti vuol. Roman 4. Dummies. Hey, ich bin ein Sprachtalent. I comenza. Cosa arrangia la gruppa con la nervosität? Ich glaube, für mich Performing ist nicht etwas, wo ich muss aufgeregt werden. Ich bin ein Musiker. Ich mache meine Gabe. Hey, es wäre so gelogen, würde ich sagen, hey, kein Problem, ich hocke da an, du bist ja Musiker, das bist du dir gewöhnt. Ich bin jedes Mal vor jeder Show so richtig nervös. Durant che la sala de concert s'empleina, si preparan en la censura. Und
nachher geht es los. Dann der Moment, wenn das Intro läuft, auf die Bühne laufst, ich shake am noch richtig. Oh, joy vos claras estrelas, el La canzone alle steiles della Chiara era fitch speciale, proprio fitch emozionante, che per tutti ci avevano le larme, senti il zölz. vous étoile brillante, pourquoi sommes-nous sur cette terre brûlante, si loin, trop loin de vous, sur les braises d'une terre ardente, un instant et c'est tout. Kwanini lazima tuteseke, mazama chache duniani, mwisho wake ni kukufa, mwisho wake ni kukufa, ni kukufa. Ni kwanini lazima tuteseke duniani, mwisho wake ni kukufa, ni kukufa. Ach, sage ihr leuchtende Sterne am Himmel, wieso han ich nur die Augenblick? Devo acquitare un set, perché chi va sur la morte è importante che minci in de nus a una strofa en lur ad in lungat moma soli, perché che ins mir la fin finale per suls. Wieso han ich nur die Augenblick? Che dobbiamo soffrire su questa terra, ma ser qui per così poco, per poi morire, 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 Forse con quel contenuto esistenziale ci discorre della morte, c'è la vita stu finir, cosa che ciò è ci bella per tutte le culture e che è proprio commossa a tutti e il pubblico.
Agad quel che ti usa also mega speciale mi eben musica può poi la grande forza che c'è la musica degli art. E che con importante che quei è. Les artistes chantez-vous si on peut vraiment les applaudir. Chiara Iaconet, Alizé Oswald, Claudia Massica, Andrea Pignasca. Die Erfahrung, die Energie, das wird für mich für ewig bleiben. Und ich habe die anderen Musiker gesagt, wir sind jetzt Best Friends forever. Wenn die mich will, ich bin immer für die da. Für mich war es mega spannend, so mit denen zu kolleben und meine Welt mit ihnen irgendwie zusammen schmelzen lassen und dann etwas Neues daraus zu kreieren. Und ich bin mega dankbar für das, dass ich das erleben durfte. Das war grandios. Danke euch sehr für diese Erfahrung. Asante sana. Thank you. Thank you.